Cianluca Cianluca Datte una sveglia che stiamo in ritardo Dai cazzo! I fiori vanno portati in chiesa? Eh, non a ricevimento Sì Ma che sta a fare? Se sta a fitturare unghia dei piedi cazzo Io non c'ho un figlio E' un accrocchio di cromosomi a forma di ricogliotito Ma ma perché c'ho un figlio? Così ho costruito un impero Cianluca Abbacca il culo pure sto ciclista di merda Già c'ho un fiori incoglionito pure il ciclista Ma ora si non c'è neanche un cazzotto in bocca così forte Che gli faccio i cidenti dalle palle degli occhi Ma una settimana che... Scusi un attimo ma non sono nato Si aspetta in linea Chi è? Sto cazzo! Ma chi deve essere Gianluca? Sono tuo padre! Dai cazzo scendi che stiamo in ritardo Che mi sta venendo una prostata grande come una noce di cocco dentro qua la macchina Dai cazzo! Pronto! Si! Toma! Come? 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 Come?